E' il quadruplo tornado Sto provando a ultare Ma non è facile quando porco dio Quando porco dio stiamo giocando a basket Dio porco Kobe Bryant, Michael Jordan E porco dio Shaquille O'Neal E noi stiamo giocando con Tyrion Lannister Steven Hawking, dio porco Surrendate sto game Il posto gameplay Che c'è così tanta gente che dice la propria Che interagisce Mi mette proprio di buon umore Se sei da Luca e Baolo Oh merda Assolutamente si Oh merda Male Mamma mia ragazzi Eh ma siamo caldi Che zacca distorcevo E se avevi la pink Non avevo la pink Stai zitto porco dio Non compro le pink Che cazzo è questa felpa Perché qui porca madonna vai via Che mi ha detto il cretini Quando la ragazza asiatica Una volta di Cane Lupo Qualche anno fa Che era finanzato Quella signorina Ming La ragazza di La ragazza di Cane Lupo L'ha lasciato Perché era troppo intelligente Tloppo colto Tloppo colto Riven Jink Jarvan Cazza di What? Gattino? Dove cazzo sta il gattino? Tu dormi qua Dove cazzo è il gattino? Ma vuoi vedere Che l'ho chiudo nella cucina? Dove cazzo è? Non trovo più i gatti Stava qua sotto Stava Stava qua sotto al computer Stava qua Stava dormendo sul computer Non trovo più E Ecco qua Abbiamo risolto il problema Cut cam riempita Immagino uno streamer Che si alza Quando fa 950 spettatori In un periodo Dove sta calando Genio Genio del male Genio del male Non gli rispondo Non le aiuto più MtMates Basta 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 Ogni tanto Pippo Ma non tanto Guarda Un inizio Prima le ali Sarebbe quello iniziare a giocare Poi come Intorno a cosa I obiettivi eccetera eccetera Se ne parli in game Se intanto giocano Senza andare a Che cose così Già sono soddisfatte You don't deserve shit Anzi sapete quella Deservate voi Fammi scrivere Cane Porco dio Maestro perché sei tossico Maestro perché tilti Perché sta puttana di merda Non ha mai giocato a league in vita sua E vince il game Dopo che ho macro shot collato tutti 5,8,7,6,4,6 Ma che trin ha fatto proprio Aspetta Cioè Questa è che era a distanza proprio mille Saluti ai gatti 3 Mi faceva più danno Se gli chiamava Il fucile in faccia Ma questo Tiene 3 milioni Ma veramente state facendo Ma tu ti scherzi Ma perché non provare il cazzo Ma io sto aspettando Quella scintilla Te butti Con masseo Con maestro Noi dopo sto game Noi dopo lo streaming Yakuza Gin Tonic Modella brasiliana Rolex d'oro Appena preso da Esfos Dalla borsetta di una vecchietta Sua madre Sua nonna Naturalmente Esfos non fa queste cose Rolex d'oro Questi qua sono lì Che mangiano Le cose beta Andiamo qua Gragas vieni Dai pusha sta roba In fretta Grazie per il carnetto Sì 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 Non so perché ero così felice Di questa kill Ma ero comunque Molto felice Di questa kill Il laoi ha tirato Una ulti a caso Buono Io non Ma che cazzo Cosa Mi è letteralmente Apparso un tentacolo Mi è instacolpito Perché Perché Mi è instacolpito Cioè letteralmente Apparso all'istante Mi è instacolpito Da nulla Capito Su tutta la sua famiglia Eh vabbè La prossima volta E ducchi in medio E i tuoi figli E si ducchi in medio Sui figli Signora Adesso ho pure il fratello di Ashe Il cugino E tutta la sua famiglia Non possono più giocare League of Legends Ed è questa giustizia Se volete purgare Guarda Tutti quanti vengono al top Tutti quanti vengono ad aiutarmi È incredibile È incredibile È incredibile sto game Tutti quanti vengono per la mia lane Io non ci voglio credere Vabbè Serafiii Serafiii Un po' beta Tanto la build è sempre la stessa Ma specchi di ve Specchi di ve Minchia che nome aggressivo Vero Lo specchio di vetro Specchio di vetro di bandolo Porco dio Ma dammi Lama vetrata rumena Dio porco Una roba così No Lama di vetro Di specchi di Serafiii